Adesso signori un incontro straordinario, davvero emozionante. Al, guardami. Perché sei qui? Ce lo dico io. Sei qui per te. Non per tuo figlio. Non per me. E nemmeno per la tua fottutissima vita. Sei qui per te, Al. In gambia sarai solo. Perché tu peggior nemico. La causa di tutto. Sei tu, Al. Non mi deludere. Dove? Nel tuo mondo fatto di droga, di criminalità. Qui dammi i soldi adesso, ok? Non ti faccio, veramente. Ora quanto tu oggi in faccia hai? Sai, non male controllo il lavoro. Non rientra nei nostri paranti. Se mi dispaventi, non verranno più! Adore di sintetico, cazzo. Cioè, più è merda di laboratorio, più gli piace. Non c'è più la droga di una volta. Non lo ricordi? Mamma mia, questa sì che picca. Non più una lira, vinto da un cazzo. Pezzo di merda! Pezzo di merda! Tanto ti offro una bella bottiglia. Una delle migliori che abbiamo. Da bere? Io acqua. Come acqua? La mamma dice sempre che bevi birra da mattino alla sera. Fai una bella cosa, adesso mi dai anche i soldi. Davi i soldi. A me, il tuo figlio, di te. Non mi interessa un cazzo! Che cazzo è questa storia che tu facevi la puttana nella mia demille? Ma vaffanculo. E i miei piccoli sono i miei piccoli. I miei piccoli sono i miei piccoli. I miei piccoli sono i miei piccoli. Perché ammazzare uno che c'ha le mie palle quando potrà lavorare per mia? No, ma sto stancato. Portalo io a questo, va. Comandante, un po' stretto. Sei tu che te ne sei andato? Che ci hai lasciato? Non l'ho avuto scelta, lo sai bene. Se abbandoni le persone a cui vuoi bene, la colpa è la tua. Te lo dico io cos'è questa roba. Ti chiamano anabolizzati. Se la vita è una merda, la colpa è la tua amico. Quella è la porta, vattene! Garantisci tu? Garantisco io ma non ci voglio avere a che fare. Troverò il modo come ho sempre fatto. Voglio sapere come stai. Troverò il modo. Globoів Uno, due, tre, lotta come un leone, fino a te non avrai più fiato, e solo così vincerai, andiamo a rompergli il culo, forza! Oh, love, oh, shine!